Quarta corsa, prova per cavalli di 4 anni, un vincitore di 18.000 euro in carriera. All'1 Eiolo, 2 Eldorado Spritz, 3 Elisa Jet, 4 Elogio Francis, 5 Vita Risaia TRGF, 6 Edgar, 7 Elfo LZ, 8 Ecuador CR. Start in dirittura pronta al lancio. Partiti. Elogio Francis subito al comando nei confronti di Evita Risaia TRGF, che ripiega seconda in corda avanti ad Eldorado Spritz. Elogio Francis all'imbocco della prima piegata è in vantaggio con spesa relativa nei confronti di Evita Risaia TRGF, mentre all'esterno prova ad avanzare Elisa Jet, che lascia lì Eldorado Spritz. Punta in avanti con decisione Elisa Jet dopo un 15,5 di lancio, va all'attacco di Elogio Francis e passa a condurre. Elogio Francis che vuole correre di rimessa. La prima a presentarsi è Elisa Jet, che va a condurre dopo 400 metri in 32. Elisa in vantaggio nei confronti di Elogio Francis, la terza posizione per Evita Risaia TRGF, poi Eldorado Spritz, quindi Edgar, ancora Eiolo, Elfo LZ ed Ecuador CR. 45 per i primi 600 di corsa, il passaggio davanti alle tribune, Elisa Jet in vantaggio nei confronti di Elogio Francis. Ora la mossa decisa da parte di Eldorado Spritz, che avanza all'esterno dopo 800 in 59,5. Continua a passo costante Elisa Jet, che cerca di tenere a distanza i rivali. In seconda posizione sempre Elogio Francis, all'esterno Eldorado Spritz, in corda Evita Risaia TRGF, poi Edgar, chilometro in 1,14,5 per Elisa Jet, che è sempre in vantaggio. Elogio Francis è secondo, al suo esterno c'è Eldorado Spritz, poi Evita Risaia TRGF, quindi Edgar, gli altri più indietro. Quando siamo al completamento dei 1200 metri di gara, passati in 1,29 spaccato, 14,5 alla retta di là, Elisa Jet l'ha messa tesa per tutti, solo Elogio Francis è sulle sue tracce perché Eldorado Spritz sta calando, poi Evita Risaia TRGF ed Edgar all'ingresso dell'addirittura d'arrivo. Elisa Jet è in vantaggio, Elogio Francis che prova a spostare al suo esterno, Elisa Jet che si difende, Eloi che ci prova, Elisa Jet che ha ancora 1,5 di margine, Elisa Jet fino in fondo viene a vincere nei confronti di Elogio Francis. Al terzo posto Evita Risaia TRGF, 29,8 ad arrivare, 1,14 il ragguaglio cronometrico. Elisa Jet, Francesco Pettinari, che è guidatore, allenatore e proprietario della figlia di Oasis B, che si impone in percorso di testa. Se la dà a gambe levate per tutta strada, vince netta nel finale per l'esultanza di Francesco Pettinari. Al secondo Elogio Francis, al terzo posto Evita Risaia TRGF. Il successo di Elisa Jet e Francesco Pettinari.